Slow Food, fin dalla sua nascita, ha posto la difesa della biodiversità al centro delle sue strategie. Ma che cos'è la biodiversità e che cosa c'entra con il nostro cibo? Biodiversità sembra una parola difficile che interessa solo agli addetti ai lavori. Invece è un concetto facile che coinvolge la vita di tutti noi, il nostro futuro e quello dei nostri figli, il futuro della Terra. La diversità è la base della vita e le consente di evolvere e di adattarsi costantemente. È la forza vitale che governa il nostro pianeta, dalle strutture più semplici, i geni e i batteri, via via salendo sino alle specie animali e vegetali, per arrivare agli ecosistemi, gli elementi più complessi. Nella storia della Terra ha tutta un'origine, una trasformazione e una fine. Ma negli ultimi secoli questo processo è impazzito e la velocità di estinzione è aumentata più di 1000 volte. Secondo diversi studi, la Terra starebbe attraversando la sesta grande estinzione di massa. Nella quinta, 65 milioni di anni fa, sono scomparsi i dinosauri. Questa volta la causa scatenante non è una glaciazione o un'eruzione vulcanica, ma l'uomo. Siamo noi che distruggiamo le foreste pluviali e riduciamo l'ossigeno, cementifichiamo ogni spazio, rendiamo sterile la terra con pesticidi e fertilizzanti chimici. Siamo noi che usiamo gli oceani e i fiumi per gettare plastica inutile, per versare i veleni delle industrie. Siamo noi che con il fumo oscuriamo il cielo. In questo modo emarginiamo gli ultimi custodi della terra e della sua diversità, i piccoli contadini, i pastori e i pescatori, che conoscono da sempre e sanno rispettare l'equilibrio fragilissimo della natura. Quando parliamo della scomparsa di specie animali e vegetali, pensiamo a qualcosa di estraneo alla nostra vita quotidiana. Pensiamo a tigri, elefanti, delfini. In realtà scompare per sempre anche qualcosa di molto vicino a noi. Centinaia di varietà di patate, di mele, dolci delle tradizioni, i sapori della nostra memoria. Tutto un mondo che si spegne intorno a noi sempre più rapidamente. Ogni anno spariscono 27.000 specie. Oggi il 60% delle calorie su cui si basa l'alimentazione umana proviene da 3 cereali: grano, riso e mais. E il 90% delle sementi coltivate è rappresentato da una manciata di ibridi brevettati, prodotti e venduti da poche multinazionali. Un sistema fragilissimo perché la sua uniformità non è in grado di contrastare malattie e imprevisti e perché le monoculture richiedono un uso spropositato di sostanze chimiche di sintesi. La natura ha iniziato a darci segnali già da molto tempo. Nel 1845, ad esempio, un fungo ha attaccato l'unica varietà di patate coltivate in Irlanda. Milioni di persone sono morte, oppure sono state costrette ad emigrare per sfuggire alla fame. Solo dopo anni è stato trovato il fattore di resistenza al fungo, in una delle migliaia di varietà di patate andine. Senza la biodiversità, oggi le patate non sarebbero una delle principali colture del mondo. Slow Food ha compreso l'importanza dell'agrobiodiversità sin dalla sua nascita. Bisogna salvare non solo il pan della foca monaca, ma anche la capra girgentana in Sicilia, l'asino ragusano o la pecora norvegese. Non soltanto le stelle alpine, ma anche le carote di Polignano. In 10.000 anni di storia dell'agricoltura, il sapere dei contadini ha dato vita a migliaia di varietà e di razze, che esprimono nella forma, nei colori, nel profumo e nel sapore l'anima e la storia dei territori in cui vivono. Ma la meccanizzazione è nemica della diversità. Così a partire dagli anni 50 la produzione agricola si è progressivamente orientata su un numero sempre più ristretto di specie e varietà, create per rispondere alle esigenze del mercato globale, indifferenti al legame con i territori ma capaci di produrre in molti luoghi diversi e di resistere a lunghi viaggi e con un gusto standard. A fronte delle migliaia di mele selezionate dai contadini, ad esempio, appena 4 varietà commerciali rappresentano oggi il 90% del mercato mondiale. Slow Food considera ogni prodotto, ogni cibo,
come l'insieme di tanti aspetti diversi, che dialogano e si intrecciano l'uno con l'altro. Immaginate un grande albero, con radici profonde, che si diramano in 1000 direzioni, con un grande tronco e rami che si protendono verso l'alto, con le loro foglie, i fiori, i frutti. Le radici sono saldamente ancorate a un territorio, a un clima ben preciso, a un'altitudine, a una certa esposizione al sole. È la terra che accoglie i semi e li fa crescere. Ma il territorio non è soltanto suolo, clima, geografia, è anche cultura, saperi, tecniche artigianali. Il cibo è espressione di una lingua, della musica, della poesia, dei riti di una comunità. Le radici sono profonde e nel loro cammino incontrano radici di altri alberi, che portano con sé altre culture, altre lingue, altre storie. Questi incontri sotterranei arricchiscono il nostro albero. Dalle radici poi si sale verso l'alto. Il tronco dell'albero rappresenta il sostegno indispensabile per una buona produzione, una produzione giusta per chi lavora e pulita per l'ambiente. Poi ci sono i rami fioriti e carichi di frutti, che rappresentano il gusto, l'olfatto, la vista, il tatto, e poi la cucina, che può essere tradizionale o innovativa, tutto ciò che rende il cibo un'esperienza desiderabile. Il cibo è anche nutrimento, con le vitamine, le proteine, i sali, i carboidrati, i grassi. È equilibrio fisico e interiore. Un nutrizionista studia questa parte, un gourmet analizza quest'altra, un ambientalista si preoccupa di questa e di quest'altra, un geologo di questa e un antropologo di quest'altra. Slow Food legge tutte queste parti insieme, in un unico equilibrio. Ogni prodotto è seme, terra, cultura, sostenibilità ambientale e sociale, nutrimento, gusto. Per preservare questa ricchezza è nata l'Arca del Gusto, dove Slow Food raccoglie, prima che scompaiano, specie vegetali e animali e trasformati, pani, formaggi, salumi, che appartengono alla cultura, alla storia e alle tradizioni delle comunità di tutto il mondo. L'Arca del Gusto è un catalogo di prodotti, ma Slow Food ha avviato anche un progetto che coinvolge direttamente i produttori, i presidi. I presidi intervengono concretamente per salvaguardare un prodotto tradizionale a rischio di estinzione, cioè un prodotto dell'arca, una tecnica tradizionale a rischio di estinzione, di pesca, allevamento, trasformazione, coltivazione, o un paesaggio rurale, o un ecosistema a rischio di estinzione. Un altro strumento importante per salvaguardare, diffondere e valorizzare la biodiversità sono gli orti Slow Food, orti familiari, comunitari e scolastici. Per avvicinare piccoli produttori e consumatori, inoltre, Slow Food promuove in tutto il mondo i mercati della terra. La battaglia per salvare la biodiversità non è una battaglia qualsiasi, è la battaglia per il futuro del pianeta. Tutti possiamo fare qualcosa nei nostri territori ogni giorno. Non concentriamoci su ciò che abbiamo perso, ma su ciò che possiamo ancora salvare.